Non piu' drai far faloni amoroso, notte e giorno d'intorno girando, Delle belle tarpando al riposo, non ci sento a dolcivo d'amor. Delle belle tarpando al riposo, non ci sento a dolcivo d'amor. Non piu' vrai questi pei panacchini, quel ca... ...vermiglio d'oresco color. Non ci sento, non ci sento, non ci sento, non ci sento. ... ... ... ... ... ... ... Grazie. Grazie. Grazie.